Queste poesie di Marcello spostano ancora più oltre, la sua scommessa con la vita, con l'amore, con il senso lirico dell'esistenza. È vero che la musa, onnipresente nel mondo esistenziale, umano, affettivo dell'autore, porta le vele alla piccola barca del poeta e i remi, i suoi versi possono affidarsi al vento per solcare il mare in tutte le stagioni dell'anno e della vita. L'amore, come un matisse, danza azzurro col corpo, ricordo della donna, di una donna, delle donne.